Guardi, testo di lato. Hai miei figli. Diventare papà è stata la più grande del resto. Svolgere al meglio questo compito, ora, è la mia sfida. Quando poi le vittorie nel termo sono diventate addirittura due, la sfida è diventata unica, meravigliosa sfida. Il piatto, la gioia, le urla, tutto, tutto merita la mia attenzione. Il loro respiro, i loro sospiri e i loro pensieri, la loro, le loro preoccupazioni e le loro gioie. Le parole dette, quelle non dette, le marachelle scoperte e i tuoi nascosti. Nulla cambierai di tutto questo, nemmeno la sofferenza che mi attorciglia le viscere, ogni qualvolta sono lontani da me. Sono la mia vita e la mia morte, sono me, ma sono soprattutto loro stessi. Li adoro per come sono, così come sono. Adoro le mie tue vittorie, i miei due grandi amori, Giorda e Niccolò, i miei figli. Grazie. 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 Grazie.